cose. Come esiste il positivo, esiste il negativo, nel senso che lo vediamo anche nella nostra vita, no? Situazioni che sono più piacevoli, altre meno, insomma, la dicotomia in questa terra è abbastanza chiara. Però io voglio fare un passo in più, proprio perché voglio presentarvi, come dire, la mia ricerca interiore profonda. E ti dico, anche se è vero che ci saranno queste energie negative e vedremo insieme, ancora una volta non sono negative in quanto tali, ma sono fortemente trasformative, diciamo, e fortemente richiedono un approccio di serietà di trasformazione. E quindi sono profondamente positive se le approcci bene. È come dire, una malattia che ti arriva corporea è un disastro, no? Cioè è un disastro perché ti ferma la vita, perché in qualche modo non puoi fare più le stesse cose, perché ti viene il senso della morte, perché, oddio, tutto quello che potrà succedere dopo. Sì, però se fai un lavoro di iniziare a sentire la vita, introiettare la grande, come dire, varianza della vita, no? Che non è permanente, l'impermanenza, il fatto che siamo continuamente in questo stato di flusso delle cose, piano piano ti liberi da tanti attaccamenti e potresti veramente far gli anni della tua vita in modo molto pacificato e a gioia anche delle cose, quindi che regalo enorme. Quindi veramente dipende come approcciamo le cose. Con questo dico una cosa del Gautama e il Buddha che mi ha molto impressionato perché ultimamente sto abbastanza lavorando su questo punto, che prima di accettare i suoi discepoli gli chiedeva di fare 3 mesi andare a vedere i punti crematori. In India, sai, ci sono questi posti dove bruciano nel Ghat tutti i morti e vedi questi corpi che bruciano e questi colli che cadono, le teste che rotolano, cioè una roba impressionante, vanno a finire nel Gange, poi la famiglia sta lì all'inizio, poi tutti vanno via, ma poi chi rimane lì a vedere vedi veramente un corpo che diventa putrefatto e si trasforma. E questa cosa qua, diciamo, è o altro lignaggio buddista è di sedersi sopra un cadavere e meditare sopra un cadavere. No? Allora, sembra un po' impressionante così, però io lo trovo molto molto interessante perché noi siamo molto distanti da ciò che è la vita. Cioè noi pensiamo di essere eterni, essere qua, essere tranquilli, ma poi siamo molto distanti da questa cosa. Quando entri profondamente in questa dimensione, che la morte te la fai amica, l'ars moriendi, si diceva appunto in latino, e ogni giorno respiri morte, nel senso che comunque inizia a distaccarti da tutte quelle fraseggi mentali di scimmia che ti portano dappertutto, ecco che comincia, si apre un qualcosa di magico e comincia a respirare e dici, cazzo, ma l'aria, tazza d'acqua, respiro, sto camminando, cioè è come se entrassi per la prima volta nella vita, è come se sentissi la bellezza di ogni cosa, il suo insegnamento e quello che ti sta donando la vita, la sua grazia, sei in affitto in ogni cosa, ma stai godendo di questi profumi, non vuoi staccare tutti questi fiori e reciderli perché poi ti moriranno, ma li stai apprezzando, li stai contemplando, li stai amando, pur non aggredendo le cose perché le vuoi tutte quando sai benissimo che non puoi aver niente. Ecco, questo concetto di distanziarsi da tutto quell'attaccamento è quello che chiedeva il Buddha prima di diventare suo discepolo, perché non aveva tempo da starti dietro a... Prima dice, fatti un bel lavoro un attimino di scremarti, dopodiché arriva già con un presupposto in più. Quindi che cosa potremmo dire di fronte a tutto ciò che ci toglie la nostra attaccamenti, speranza, la salute, la ricchezza, l'economia, le sicurezze varie? Da dirti che già sei arrivato qua senza questo e forse te ne sei dimenticato. Cioè, tu sei andato nudo qua, non è che avevo un vestito. E qua te ne andrai nudo, non è che ti porti dietro qualcosa. Ma no, è talmente chiaro. Se uno si mette lì, è quel chiaro che tu dici, no, aspetta un attimo, sì, dai, però. Ecco, senti la tua mente da una parte sì, dai, però eterna. Non è così. E dall'altra parte dice, oddio, è da paura estrema. No, non essere neanche così. Vivi in mezzo tra tutte queste forze e convivi sempre più perché il presente, la vita e adesso è tutto e quindi riesci a starci sempre di più. Questa è la via iniziatica di togliersi tutte queste frenesie mentali, questi attaccamenti mentali che ti portano a una povertà interiore tremenda. Quindi che bello essere liberi da questo, che bello godersi le cose per quelle che sono, essere liberi di amare, di non voler neanche essere amati, ma nel senso di continuare a, come dire, preoccuparsi delle cose esterne, occuparsi, ma senza aspettarsi qualcosa. C'è una libertà, c'è una pacificazione. Io penso che tutti voi state cercando la pacificazione in fondo, no? E chiedetelo sempre di più cosa vuol dire questo. E le vie sono sempre quelle, precetti che poi diventano religiosi, spirituali, distaccati da tutto ciò che è forma di attaccamento. E concludo, questo non vuol dire che devi essere povero, attenzione, Francesco era un ricco, Francesco d'Assisi, era un manager, sapeva bene come fare, ha parlato col Papa, conosco bene la sua storia, quindi in tutta questa è una favoletta di essere poveri,
è di essere distaccati dall'effetto delle cose. Non si parla di non avere soldi, non si parla di non avere una casa, ricchezza o di gioire di tutto quello che tu hai. È di quello che tu hai, però guarda quanto sei intrappolato e quanto sei schiavo. Se ti liberi da questo, se ti salta la casa o hai tre case domani, dovrebbe essere lo stesso per te. Questa è libertà. Ok? Quindi si parla di un atteggiamento di come vive le cose, ma ben venga la ricchezza, ben venga come dire, la prosperità per ognuno di voi e quindi approcciamoci a queste energie anche negative in modo molto positivo, perché tutto ciò che ci arriva in fondo è per la nostra evoluzione. Pensaci. Quello che è stato male, ti ha lasciato tuo padre, tua madre, in fondo ti ha fatto evolvere, giusto? Il ragazzo che ti ha mollato, è tutto il lavoro che hai perso e poi è entrato un altro, la malattia che ti ha fatto capire delle cose. Se tutto è motivo di evoluzione, cos'è negativo? Che cos'è il male? Esiste veramente il male? O è un processo di trasformazione questo? Allora, se lo è, come possiamo dire che c'è qualcosa di diabolico o negativo? Questa è la migliore cura di fronte a tutte le fatture, gli attacchi, i pensieri anche, perché il Feng Shui entra anche in questi argomenti. Per me è proprio zero, cioè non esiste sta roba, perché per me è tutto utile. Se mi arriva anche una suraccia, avrà da insegnarmi qualcosa, e ci sono guerre, oggi c'è di tutto che ci può segnare anche la tremenda realtà di dove si infila, in che inferni si infila l'uomo. Quindi più che pensare a difendermi, penso ad innalzare la mia energia vibratoria e dare senso e consenso a tutte le vibrazioni, perché tutte hanno senso in unicità dell'essere. Più dai senso in quel modo lì, più unifichi tutto, più sei inattaccabile, perché è la realtà. Più ti difendi, più accusi, più recrimini, più tutto questo diventa una dicotomia interna e più quei mostri diventano ancora più mostri e il male diventa ancora più male.